Roma puttana, quattro dischi, un gatto, una serata strana. Roma spogliata dei suoi tanti amori, dei suoi vecchi fiori. Per noi sarebbe meglio ovviamente. Roma fatata, lasciami cantare una serenata. Giuro che non ho ammazzato nessuno. Nelle macchine bannate dai discorsi su carnevale. La città che io vorrei, la città, per esempio, dove per andare da un posto a un altro, puoi prendere una cosa che va sottoterra, che va veloce, che si chiama metro, che va, e va addirittura anche dopo due giorni che l'hanno inaugurata. Ritardi, guasti in serie, una lotteria per i passeggeri, tanto che la Procura di Roma sta valutando se aprire un'inchiesta su costi e disservizi. Anni di scavo per quel tunnel di nemmeno 4 chilometri, tre fermate tra Conca d'Oro e Piazza Bologna costate 733 milioni di euro e un servizio che non decolla. Al capolinea i tornelli sono già rotti, compreso quello per i disabili. Solo l'attenzione dei dipendenti evita che qualcuno si faccia male sbattendoci con la carrozzina. Una città in dove, se vuoi andare a scià, vai a Terminillo. No, ostia! Roma venduta, perdo i soldi a una vecchia americana. Vorrei una città dove non c'è stata l'emergenza criminalità, l'emergenza freddo, l'emergenza camorra, l'emergenza debito, l'emergenza, l'emergenza sindaco, l'emergenza sale, l'emergenza zanzare, l'emergenza foglie, l'emergenza cacca dei cane, l'emergenza Formula 1, l'emergenza Tevere, l'emergenza macchinette, l'emergenza gabbiani, l'emergenza amico d'infanzia fascio e improponibile che gli ho dovuto per forza da un lavoro al comune, l'emergenza movita, l'emergenza vecchi, l'emergenza giovani, l'emergenza inventiamo se l'emergenza, perché quando c'è l'emergenza se vede che siamo dinamici, mica che siamo capaci. La città ideale, quella in dove io vorrei da vivere, è una città normale, dove per esempio quando piove è perché piove, cioè praticamente succede sta cosa incredibile, casca l'acqua. E non è che sta arrivando un tifone, un uragano, uno tsunami. È pioggia! È anche bello vivere in una città in dove piove! Come in tutte le altre città del mondo! Per non parlare di quando nevica! Roma spogliata, lasciami cantare.